C'era una canzone negli anni 70, magari qualcuno di voi se la ricorda, una canzone di disco music, che aveva un testo un pochino particolare, adesso diciamo non elegantissimo, lo cantava un americano, quindi ha un accento un po' straniero, lo sentirete, ma io credo che le parole che dice siano ben chiare e ve le faccio leggere prima di sentire il pezzo, anzi magari chiederei a Paolo di leggerle al mio posto, visto che il testo è un po'... quello... Ah, io sono il volgare di no, turno. No, no, è il conduttore che... Caro amico mio, culattone, aspettami. Ecco, questo è il testo della canzone, diciamo, non dei più eleganti della disco music. E magari lo possiamo sentire, così tutti voi, ascoltandolo, sentirete che dice effettivamente così. Chi vuole può anche ballare. Sentite questa... Ma fallo risentire un attimo. Sì, risentiamo. È questo inglese che dice un po', caro amico mio, aspettami, poi vabbè, andranno dove vorranno. Ma quello che ci interessa è che questo testo, che è così limpido, per quanto con un accento straniero, non è vero, non è assolutamente vero, non dice questa frase, anche se a voi sembrava che la dicesse, dice tutt'altro, è un testo in inglese, perché parla in inglese il cantante. La canzone si chiama Funky Town, è un classico proprio della disco music, e il testo autentico dice «Gotta make a move to a town that's right for me». Sentiamolo ancora adesso, così vedrete. Vedete che qualcuno di voi continua a sentire caro amico mio, eccetera.